Sono ancora parecchie squadre Piace, secondo me piace È lanciato questo Cazzo, sono dei nemici Occhio che c'è uno alla nostra altezza C'è uno là Non sapevo se attaccarlo È arrivato qualcuno sopra di noi Qua da me È appena entrato dalla porta Uno è qui da me Che è successo? Altri due sono entrati Un momento mi faceva l'obbligo L'ho centrato 18 volte Quindi lì è un casino Sì, no Ora c'è Ora stai armi Adesso è un basso Dai, guardiamolo Allora Allora Tutti fumogeno No Compra di self La maschera La maschera ce l'ho Se vuoi ti lascio i soldi Io non ho piastre Scusa, qua ci sono le staglie Siamo vicinissime A 80 metri Cioè non vale la pena Farsi notare No? Eh Io entro da terra Rompo un vetro Ok, c'è la stanza Quella bella Quando arrivi Chiudi la porta C'è una porta Anche in mezzo alla stanza Che non c'entra niente Ancora lì sei Eh, perché ho trovato il tram Ho preso il bengalo Ho trovato un bengalo Di rischieramento Ah, ce l'ho pure io Quella stanza è bella Ah, senza porte Ah, perché la porta è Ecco Era buggata Passi Sul tetto Siamo esattamente in mezzo Meno male Dello scaffale dove dici tu? Purtroppo è tanti Adesso comincia a esserci Occhio qua Sono passati davanti alla mia finestra La banderia Occhio da destra Da dietro sono entrati Sì, sì Salgono Io ho la maschera durevole Terra 1 Ok Bravo Non ho come l'aiuto io 2 v2 Dove sono questi stronti? Sopra di noi penso Mina la scala Se scendono Sono sotto Allora io mi preparo ad andare Sono scesi Lui a terra Buono Bravo Buono Senza bisogno di scappare Anche le midi fanno Dai Ah sì Li blocchi perché li blocchi le accessi Non voglio entrare Non ho fatto No Bravo Luca Eh bravo Tu anche Bello Bella bomba Ehi No che era Scaldera Scaldera E per di datate Mi dice zero L'obietivo principale Eliminare tutti i bersagli Dal cazzo però Il nemico viene l'area sotto stretta sorveglianza Non fatevi scoprire Ma io non mi abbasso Non mi interessa Non ho paura Bravo Mi piace questo Il nemico sta per scazzolare l'area State passi E allora Il nemico sta dove siete Anche io ho fatto la stessa cosa A fanculo Di povero Non sei due quasi Arrivano dei nemici Attenzione Paracovitista qua da me Alla buy credo Sta entrando Spera uno L'altro l'hai fatto? No Arrivo Pingamelo stesso Non lo vedo Non lo vedo Vittoria Gulag L'ho fatto Provo a proteggere io da qua Davanti però Non so dietro chi c'è Contra di tutto quello che vuoi Volo Sì Suntito molti passi Soprattutto no Che non mi piace Ah infatti C'è Kino Da dove sto guardando io Eccolo lì Eccolo lì Andiamo lì Via dentro Prendiamo sta corda Che si sa No Dobbiamo scappare Forda e via Dai Ci mettiamo a ribaro E decidiamo C'è un cecchino Che ci guarda Sono in acqua io Io sono atterrato Qua vicino Al moll Lancio di equipaggiamento In arrivo Sono già giocato Tutta la maschera Eccolo che avvicina Nuova zona Soprima Eccolo che buttare in acqua Arrivo Arrivo Multiplicatore in pie Punto marcato Finchia Una vida Sì sì Ma è più corpo da dietro Che bonus è attivati Senti Buy portatile Entriamo dentro Sì Ok fai la ricarica Cosa volevo C'è la buy Oh compra il self Andiamo Ok Saltiamo da adesso Questa qua C'è gente Occhio Eccoli Wow Mi hanno fatto i due Due? Perché? Occhio Doppia ossigione L'ho buttato eh Sì Cazzo in avvicinamento Nuova zona sicura Saldi attivi Hai ragione Hai ragione Sai quella casetta lì Che dicevi tu Quella è qua in acqua Possiamo andare a nuoto Proviamola dai Sì Aspetta che mi equipaggio L'altra squadra è nella zona sicura Andiamo? Sì sì vai Ho paura che Lì abbiamo una possibilità Che rimane dentro Soldato nemico in arrivo Io sto a sinistra Eccolo uno L'ho sprecata ma Vabbè sì Non l'hai sprecata Io adesso ho sei Fumogene E sei centec Termini Si può tornare indietro Verso l'angolo dell'università Ecco L'ho visto Eh Ti l'ho detto io Di cartone è buono Occhio Occhio Che forse c'è qualcuno Che passa da qui Sì Gas eh Sì Vado in acqua Mi sto facendo male Occhi aperti Perché è male? Perché ho finito la maschera antigas Esci fuori dal bombardo? Sono fuori Io sto qua Non è tanto bello Io cercherei di andare verso la Verso l'università Siamo due di due Eccoli Sopra di noi Io vado Sono autobutato giù Col mio bombardamento Sto Meraviglia Meraviglia E' sul ponte In acqua Oh cazzo Mi devo rianimare Non c'è dove sia Morto Come? L'hai fatto tu? Io ho fatto male Ah è morto in acqua Nel gas Quello che ti sparava Io ho agganciato La Sentex addosso Ciao Bene bene Ero senza maschera Quindi era un po' un casino L'ho detto io Buono Mi tagliato a me Mi tagliato a me il loadout, prendo il self rest, va bene? si certo ostia, ho trovato la bombola io ho trovato un UAV eh, ma la bombola purtroppo non serve per il gas wow, io ho valso di qua eh gas in arrivo, raggiungere la nuova zona sicura mi lasci i soldi? e tu comprati la maschera prima forse, Lucio no, è cambiata la safe eh ok scusa casi galleggianti buttiamoci in acqua si occhio, sento passi ecco l'ho agganciato, figlio di buttana ascolta, butto una fumogena e proviamo a nuotare fino a... no, l'ho bombardato quindi ce ne possiamo andare dove vuoi andiamocene ora cazzo cazzo, mi è arrivato un qualcosa che mi ha fatto male non so cosa come loro sono se poi dove sono io c'è il bagnetto cazzo in arrivo, c'è una nuova zona sicura nella prima casa dobbiamo andare in fretta andiamo andiamo ok Pierfiera minato minato madonna, tre squadre nel giro di un attimo hai visto? uh, quattro non male non male non male non so dove sono gli ingressi vabbè ora vediamo andiamo a portare tanti e ne devono passare davanti perché è pieno fuori uh c'è uno in acqua veloce si fumogena vai si qua non c'è ingresso vabbè stiamo qua buono uno è sul tetto sopra di me ok uno è atterrato qua sopra di te si si ora li facciamo scendere guarda mi hanno sparato da sopra e mi hanno buttato a terra vattene via l'ho agganciato sono di nuovo a terra ma mi posso restare di nuovo siamo 2v2 2v1 dov'è? non lo so piastradi sopra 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 agganciato bravissimo ha agganciato la termite con la termite bravissimo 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 ottimo io b adesso c'è la killcam tu hai? adesso ti fanno vedere l'ultima kill eh l'ho vista ora anche a me benissimo bene due consecutive ok posso fare il video grazie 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 hai mantenuto la promessa ti ho detto che due le pagano e infatti ottimo domani molto bene sciagallo una buonissima serata anche a te ciao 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 ciao